verrò comunque se di questo si tratta di cercarti mentre beffi il mio tentativo spogliato del sonno e dei raggi del sole mi credi frustrato ma guarda son vivo se siamo all'ultimo incontro allo schianto nel silenzio della muleta al sangue delle banderiglia sficcate nel gioco crudele là dove la forza è il potere dovresti venire di notte e trovi un santino e una rosa seccata sul comodino sul letto il vecchio cappotto indosserei il mio eschimo rotto e berrei qualcosa lo vuole ti separa la morte ti distanzia la bellezza degli occhi il silenzio che scende in rintocchi la stanchezza aggiunta dagli anni sei dietro l'uscio grattato dai gatti ma è più bello venire a ritrovarti lontano con la vecchia valigia ed il cuore latino